che vediamo, leggiamo, premesso che io dico sempre ci sono uomini meravigliosi, questo diciamolo, ci sono uomini che rispettano, che amano, che danno cura, danno amore, rispetto, gioia, sono degli straordinari papà, dei bravissimi mariti, degli straordinari amici. Quindi chiaramente non parliamo di loro, ma parliamo di chi pensa che l'amore sia possesso. Io posseggo una cosa, nel momento in cui qualcuno dice di no, e allora penso di prenderla a tutti i costi. Vorrei leggervi questo. Siamo madri, siamo sorelle, siamo figlie, siamo perle di mare preziose, conchiglie. Siamo le rose profumate dentro i boschi, siamo la luce della vita e dei tuoi occhi. Siamo donne con i sogni dentro il petto, siamo vite in movimento sotto un tetto. Cerchiamo l'amore nell'oblio del tempo e troviamo lacrime asciugate dal vento. Punta il dito, donna, esci dal suo sipario, non rimanere una pagina del tuo diario. Batti il pugno, sei una rosa senza spine, basta coltellate, basta pugni senza fine. Come lune ammaliate dai raggi del sole, una dopo l'altra ci fidiamo delle parole, immerse tra favole e profumi di incensi, ci fidiamo dei loro visi e dei nostri sensi. Ci doniamo a loro, mercanti di bugie, ci ammazzano come prede tra le vie e restiamo nel silenzio per ore e ore, tra meandri della paura e della flore. Ci fidiamo e non capitiamo l'evidenza, uomini in agguato, orfani di coerenza, manipolano spietati la nostra innocenza e ci dipengono di carbone con frequenza. Siamo donne, basta bugie e false cadute, basta con i femminicidi e le parole mute. Un primo schiaffo non è mai per caso, non si recide una rosa dentro un vaso. Punta il dito, accogli il nostro appello, non diventare una foto in un fardello. Punta il dito, accogli il nostro appello, non diventare una foto in un fardello. Chi ama una donna non usa violenza, canta con noi e smuovi la coscienza. Francesco Billeci.